raccogliamoci il ricordo della buonanima della morale che dovrebbe star dentro di noi di sinistra ma non c'è più da un pezzo eh ragazzi altro che il cielo stellato sopra di me e la morale dentro di me oggi can direbbe che ha sporcato le stiè che ha sporcato le stelle di merda ragazzi siamo stati noi siete stati voi loro i panseri tutta la sinistra accanto perché panseri è solo una goccia prima di lui c'è stata un'altra goccia quella di suma oru ma la colpa è anche nostra che non abbiamo capito chi fossero sti qua perché se ti vuoi divertire a capodanno non fai mica il cenone con burioni eh ragazzi